Todoriv. L'aeronautica militare ha segnalato 2 gruppi di droni e missili nella regione di Odessa diretti verso Vinnytsia. Un'esplosione è avvenuta ad Amber, centro industriale noto per la sua centrale termoelettrica. Tutta la regione è bersaglio di massicci attacchi aerei russi in queste ore. Un drone non identificato è stato trovato anche in territorio moldavo, vicino al confine con l'Ucraina. Secondo la polizia locale è il terzo ritrovamento da inizio dell'anno. L'Unione Europea intanto presenta il 20° pacchetto di sanzioni contro la Russia per costringere Putin alla pace. Nel mirino banche e energia è una nuova stretta all'elusione. Sul fronte della crisi Stati Uniti-Iran, ieri si è svolto il primo round di colloqui indiretti sul nucleare in Oman. Soddisfatto Donald Trump che fa sapere: ci incontreremo di nuovo all'inizio della prossima settimana. Anche Teheran parla di un buon inizio, ma intanto Washington chiede agli americani in Iran di lasciare immediatamente il paese e impone nuove sanzioni contro il petrolio degli Ayatollah. Avvia i 25esimi Giochi Olimpici Invernali di Milano Cortina, cerimonia di apertura show tra arte e musica con la sorpresa di Mattarella che sbarca a San Siro su un tram guidato da Valentino Rossi. Oltre 2 miliardi di telespettatori davanti agli schermi per godersi la sfilata degli atleti di 93 paesi, l'arrivo della fiaccola con gli ultimi tedofori e l'accensione dei bracieri nelle 2 città. In tribuna d'onore oltre 50 leader. Oltre a Mattarella, la premier Meloni, il vicepresidente USA Vance, fischiato da qualcuno nel pubblico, e il segretario generale dell'ONU Guterres. Fontana e Pellegrino e portabandiera azzurri, Laura Pausini interprete di uno straordinario inno di Mameli. Tra gli artisti Mariah Carey, Bocelli, Gali, Favino, Impacciatore e la voce narrante di Matilda De Angelis. Voltiamo pagina. Il referendum sulla giustizia rischia lo slittamento. Dipenderà dall'interpretazione dell'ordinanza depositata dai magistrati dell'ufficio centrale presso la Corte di Cassazione, che hanno accolto il nuovo quesito per il referendum nella versione formulata dai 15 giuristi promotori della raccolta di firme di 500.000 cittadini. L'aggiunta al quesito originario riguarda il riferimento agli articoli della Costituzione modificati. Intanto lasciano la Lega per Vannacci i deputati Sasso e Ziello, che annunciano il passaggio al gruppo misto e l'adesione a Futuro Nazionale. Scoppia anche la guerra del simbolo del nuovo partito, registrato nel 2010 da un esponente del Movimento 5 Stelle, è scaduto nel 2020, ma la vedova del titolare del marchio lo rivendica. Vannacci replica: avanti finché non è illegale. In chiusura una notizia dallo spazio. La NASA fa sapere che 4 astronauti decolleranno l'11 febbraio diretti alla Stazione Spaziale Internazionale dopo l'evacuazione medica di emergenza del precedente equipaggio. La Crew 12 viaggerà a bordo di un razzo Falcon 9 di SpaceX per far tornare quanto prima l'equipaggio della Stazione Spaziale Internazionale a quota 7 membri. La missione sostituirà la Crew 11, rientrata sulla Terra un mese prima del previsto. E con questo è tutto, a più tardi. Alla Baita alle Peschiere, a Taibona a Gordino, all'inizio della magica valle di San Lucano, il gusto incontra l'emozione. Una cucina che apre il palato e il 14 febbraio aggiunge un ingrediente speciale, la dolcezza di San Valentino. Prenota il tuo cuore. Il tuo posto. 0437 195 69 34. Baita alle Peschiere. L'amore si assapora. 2 cuori e un materasso. Niente più compromessi per una sana e confortevole vita di coppia. Da Mioranza Arredamenti potete personalizzare il vostro materasso. Un esclusivo programma regola costantemente temperatura e umidità del materasso per regalarvi un vero e sano riposo. Mioranza Arredamenti, a Oregne di Sospirolo. Prova ora in esclusiva i materassi UMI e Regula. A Forcella Urine l'inverno è pura emozione. Con il progetto Desma ti aspettano corsi di sci per bambini e adulti, noleggio e vendita di attrezzatura neve, ciaspolate guidate tra panorami spettacolari e piste prenotabili per allenamenti e gare. Sci alpino e ski alp anche in notturna, per vivere la montagna fino a sera. E dopo lo sport, tappa al Ristobar Ghegi. Piatti della tradizione dolomitica, perfetto per feste di compleanno, ricorrenze e rinfreschi. Aperto anche il mercoledì sera con panini a chilometro zero. Segui Aurine Ski Dolomiti sui social e resta aggiornato su tutti gli eventi. Forcella Urine, 60 anni di storia. La rassegna stampa, dal lunedì al sabato alle 8 del mattino, dal 1983. Buongiorno, sono le 8:05. Sono le 8:05. Riprendiamo esattamente da dove ci eravamo lasciati ieri mattina, quando
Abbiamo dato la notizia delle notizie che stavano uscendo sulla RAI negli spazi della mobilità, ovvero la 203 a Gordina chiusa fino al 22 di febbraio. Fortunatamente Bond ha preso subito il telefono in mano, altrimenti in tutte le altre edizioni sarebbe stato sempre peggio con la chiusura della 203. Vorremmo spiegare a chi non l'ha capito che non era una polemica. Viabilità bellunese, Bond sbatte i pugni, nessun stop alle auto. Redazione. L'assessore regionale alla montagna Dario Bond ha chiarito che durante il periodo olimpico non è prevista alcuna chiusura delle principali strade del Bellunese al traffico ordinario. L'intervento arriva dopo le notizie diffuse dal TG1 nella rubrica Rai Mobilità, che parlavano di un blocco della circolazione su alcune arterie dolomitiche fino al 22 febbraio. Bond ha spiegato di aver chiesto immediatamente una rettifica, rassicurando residenti e operatori turistici e visitatori sul fatto che l'accesso alle montagne resterà libero per tutta la durata delle Olimpiadi. Le strade citate nel servizio, tra cui la strada regionale 48 delle Dolomiti, la strada statale 203 a Gordina e la strada statale 51 di Alemagna, non saranno interdette alle automobili. Le disposizioni della prefettura di Belluno prevedono infatti solo limitazioni al traffico dei mezzi pesanti oltre le 7,5 tonnellate, con alcune deroghe e fasce orarie notturne su tratti periferici. Si tratta di misure mirate che non incidono sulla viabilità ordinaria né sul turismo invernale. Bene, chiusa la parentesi e fatta chiarezza, Corriere delle Alpi. La prima pagina di questa mattina è di una di quelle da mettere nell'archivio chi ama documentare la storia. È una bellissima immagine di San Siro con questa scritta che questa fa 31 davvero. Ciao mondo, sotto i 5 cerchi. Bellissima, bellissima. Apertura delle Olimpiadi di Milano, cortina dedicata al genio italico, tributo a Canova, in 67.000 a San Siro, Mattarella arriva in tram, lo guida Valentino, accesi i braccieri, fischi per Vence. L'omaggio ai grandi operisti, la quotidianità italica, le icone del design. Il genio del Canova, l'apertura di Milano Cortina con i 67.000 di San Siro ha visto Sergio Mattarella arrivare in tram. Mariah Carey e Laura Pausini sul palco hanno entusiasmato Cortina, accesi i braccieri e fischi per Vence. Poi la fotografia in piccolino dell'accensione del bracciere a Cortina. Fabrizio Brancoli, le arti, le idee e la poetica degli incroci. Questo è il titolo principale in prima pagina. All'interno del giornale lo speciale, il nostro abbraccio, l'appello per la pace s'alza da Casa Italia, Mattarella siamo vocati al dialogo. Ancora a Cortina cala il bis olimpico, Armani apre la danza delle emozioni, bocciata la telecronaca davvero approssimativa, davvero molto improvvisata secondo il Corriere delle Alpi. La critica è abbastanza secca in proposito. Quanto parlano? Il telespettatore spera di potersi godere lo spettacolo, invece no. Hanno parlato sopra Bocelli, hanno parlato sopra la Pausini, proprio nel momento del vincerò, tra l'altro, di Bocelli, quindi i telecronisti ci hanno fatto paura con la loro chiacchierata a fiume ieri sera. Quanto chiacchiere e quanto volume, la parola chiave della serata è armonia. La RAI ci elargisce una diretta nella quale la musica diventa il sottofondo. Confondono Matilda De Angelis con Mariah Carey, ma la perla è arrivata alla fine quando non sono stati riconosciuti i pallavolisti, le pallavoliste che fanno tedofori. Giusto la Egonu viene nominata, ma mancano Danesi, Cambi, Gianelli, Porro, Anzani. Ancora sul Corriere delle Alpi l'abbraccio alla regina delle Dolomiti e poi anche le notizie negative, il sabotaggio, pista da bob sotto tiro, ignoti hanno danneggiato il gruppo elettrogeno, sventato alla vigilia della cerimonia di apertura. Indispensabile maccanario consiste in un motore termico accoppiato ad un alternatore per produrre energia. C'erano i cavi invertiti. Non è la prima volta, a dicembre sono state spaccate 70 docce del villaggio, altro tentativo di sabotaggio. Fontana, l'ONU si ispira alle Olimpiadi e poi i vari speciali con riferimento ai vari atleti, ma per quanto riguarda le Olimpiadi e il Corriere delle Alpi ci fermiamo qui. Il Gazzettino Olimpiadi è iniziato il grande show, arrivano i leader, scuole chiuse per 3 giorni, altro dietro front,
Nella Conca lo sci è per tutti, le tariffe agevolate, attrezzi e tricolori, si accende la magia. Questi sono i principali titoli della prima pagina del Gazzettino. Allora, sul nostro sito, tra le altre notizie, questa mattina riportiamo, con riferimento alle Olimpiadi, anche l'Agordino impegnato alle Olimpiadi con Cele. C'è chi sogna le Olimpiadi e chi senza clamore le prepara metro dopo metro, e raccontiamo sul sito la storia di Celeste Nardi, per tutti Cele, di Vallada Agordina. È quello che tira le strisce sulle piste da sci, compito tutt'altro che facile. Dicevamo, le scuole chiuse, quindi il dietrofront dal 10 al 12 febbraio, 10, 11, 12, decisione riguarda solo le scuole situate nel comune di Cortina d'Ampezzo per sicurezza pubblica, si dice. A Belluno non convince il villaggio olimpico realizzato dalla Dolomiti Bus per gli autisti impegnati nel trasporto spettatori alle Olimpiadi Milano Cortina 2026. La critica è dura. Non convince tutto il villaggio olimpico realizzato a Dolomiti Bus per gli autisti impegnati nel trasporto spettatori alle Olimpiadi. Alcune ditte arrivate da fuori provincia hanno rifiutato la sistemazione nei container allestiti nel parcheggio di via Col d'Aren, hanno giudicato inadeguati gli spazi, hanno trovato alloggi alternativi in alberghi, bed and breakfast a proprie spese. Dolomiti Bus conferma alcune defezioni ma difende la struttura, la definisce dignitosa, dotata di servizi funzionanti. Attualmente risultano occupati 108 posti sui 135 che sono disponibili. Cambiamo decisamente argomento, torniamo sul fatto che abbiamo commentato 2 giorni fa. Ieri è arrivata una presa di posizione. Vandalismo a Sedico, Will Veneto chiede fermezza. Belluno, un atto vandalico grave e inquietante ha colpito il campo da calcio di Sedico, dove una bomba carta ha devastato la casetta spogliatoio. A commentare con durezza è Roberto Toigo, segretario generale di Will Veneto, che parla di un episodio inaudito e inaccettabile. Alla vigilia della giornata contro il bullismo, Toigo richiama l'attenzione sul crescente disagio e sull'aggressività presenti tra alcuni giovani, fenomeni che non possono essere né minimizzati né giustificati. Serve intervenire con decisione, arginando e punendo comportamenti pericolosi per evitare conseguenze ancora più gravi in futuro. Lutto nello sci veneto, addio a Nini Ciprian, è scomparso a 74 anni a Ponte nelle Alpi. Figura storica dietro le quinte della Fisi Veneto, per molti anni responsabile dei giudici di gara. Lascia la moglie Anna, i figli Michela e Andrea. I funerali si terranno lunedì alle 15 nella parrocchiale di Spert dal Pago. Travolto dal suo furgone, lunedì l'addio a Gianni Chies, 60 anni, di Soccher, dove è morto in un tragico incidente. Furgone lasciato senza freno a mano. Eventuali offerte vengono destinate a Casa Tua 2, i funerali lunedì alle 15. Se n'è andata a 96 anni la storica ostessa di Regolanova, è scomparsa Natalina Setto, vedova Romeo Moretti, figura storica di Regolanova, per 60 anni anima del bar Cacciatore. La sua vita è stata interamente dedicata al lavoro, per 90 anni dietro il bancone. Lunedì l'addio a Michelone, il mondo della montagna è in lutto per la morte di Michele di Donà Zeccone. Per tutti Michelone, Ice Climber, volontario del soccorso alpino, morto a 36 anni dopo una caduta sulla cascata di ghiaccio Perarolo. La sua scomparsa ha suscitato profondo orgoglio, i funerali alle 14:30 di lunedì. Corriere delle Alpi, la farmacia dei servizi stenta a decollare, 518 le prestazioni nel 25, la Federfarma. Il dato bellunese che rallunga il più basso di tutta la regione, Somacal, presidente dell'ordine, mancano professionisti, la situazione è critica, il medico di famiglia è una cosa utile, Alberto Dappian cercasi personale, a Cibiana è voto di Cadore e farmacisti. Vicino alla pensione, marito e moglie in attesa di offerte per 2 attività che gestiscono. Ricordo che la farmacia di Agordo, azienda municipalizzata, e tra l'altro alla ricerca di un farmacista in questi giorni. Stiamo sentendo l'annuncio che stiamo
promuovendo in tutto il Veneto. Tra l'altro le condizioni sono particolarmente interessanti. Sul sito di Radio Più tutti i particolari. Forza Italia, urgente verifica di maggioranza. Il sindaco temporeggia, Garzotto ha tolto l'appoggio all'amministrazione, Palazzo Rosso è in fibrillazione, la gru è ferro, bisogna capire da subito se ci sono o meno le condizioni per proseguire. Il capogruppo di Forza Italia in comune di Belluno, Francesco Lagrua, commenta l'uscita dalla maggioranza del consigliere Massimo Garzotto, con la metafora di un palazzo rosso dalle fondamenta sempre più instabili. Secondo Francesco Lagrua, la scelta impone una riflessione urgente sulla tenuta dell'attuale amministrazione cittadina a poco più di un anno dalla fine del mandato. Forza Italia chiede di verificare se esistano le condizioni politiche per proseguire, denunciando la mancanza di coinvolgimento su temi rilevanti e ricordando le critiche di Garzotto su decisioni prese senza confronto. Da qui la proposta al sindaco: convochi subito i capogruppi di maggioranza, definisca un programma di fine mandato essenziale e condiviso. Nel dibattito è intervenuta anche la Liga Veneta con Franco Roccon, contesta la scelta di Garzotto di entrare nel gruppo misto, sostiene che la soluzione più coerente sarebbe quella delle dimissioni, aprendo la strada a nuovi ingressi in Consiglio. Insomma, come titola il Corriere delle Alpi, iniziato il fuggi-fuggi, ormai stanno assieme solo con lo scotch, solo così ci rimette la città. I gruppi di opposizione si tolgono qualche sassolino dalle scarpe. Nicolini, autore di questa frase che vi ho appena letto, aggiunge la compattezza sbandierata, sbugiardata dal fuoco amico. Costa, finito il tempo dell'innamoramento, resta l'amaro in bocca di chi li ha votati, bocche cucite nelle liste al governo della città. Sovilla della Lega pare essere ottimista. Provinciali divise. Il 18 marzo al voto solo per il presidente, scelta condivisa. Padrin, la maggioranza si è espressa per questa modalità. Ho ascoltato tutti, così si può proseguire il lavoro. Chi si sfiderà quindi il 18 marzo? Il sindaco di Sedico, Cristian Roldo, candidato in pectore di una parte del centrodestra, rimanda ogni commento alla prossima settimana. Dallo Zoldano, Camillo De Pellegrin, vergogna istituzionale. Tutelate gli interessi politici, tutelate i vostri interessi personali. È andato giù duro stavolta Camillo, è una scelta sbagliata, opaca, contro l'interesse dell'ente, una vergogna istituzionale. Non tardano ad arrivare le reazioni dure alla convocazione delle elezioni provinciali disgiunte. Decisione che va in direzione opposta all'interesse dell'ente e rischia di paralizzare l'azione per mesi. Nel momento in cui servirebbero chiarezza, stabilità, responsabilità, tuona il sindaco di Val di Zoldo Camillo De Pellegrin. È evidente a chiunque abbia un minimo di rispetto per le istituzioni che Presidente e Consiglio debbano nascere insieme. Solo così il Presidente può contare subito su un Consiglio legittimato e operativo. Disgiungere le elezioni significa condannare la provincia a un'inutile perdita di tempo programmata. Allora ancora il Corriere delle Alpi ha un titolo che fa riferimento agli accessi al consultorio. Sempre di più abbiamo bisogno di più psicologi, scrive il Corriere delle Alpi. Nel 25 134 i casi presi in carico dagli operatori, aumentano i conflitti di coppia, le problematiche con i genitori. Sul Gazzettino in prima pagina, nel taglio basso, perseguitata dai vicini, anche minacce di morte, erano vicini di casa ma proprio non si sopportavano, potendosi facevano il maggior numero di dispetti possibili. A procedimento 2 coniugi cinquantenni, dalle minacce di morte all'augurio di malattie incurabili, atti intimidatori, una lunga sequela andata in scena nel 23. Allora questo caso approda in tribunale. In pagina da Feltre la notizia principale di oggi è sicuramente quello che sta accadendo con le dimissioni di Curto. Lascia la giunta, dice, per motivi personali di salute, in arrivo un assessore da Fratelli d'Italia, rimpasto sul Colle delle Capre dunque a Feltre. La notizia principale dalla Gordino la dà invece Lorenzo Soratroi, 100 anni dello Sci Club di Arabba, la storia del sodalizio ripercorsa in un libro. L'associazione fondata nel dicembre del 26 come lo Sci Club Col di Lana, indirizziamo i giovani all'agonismo ma senza esasperazione. E ancora sull'Alto Adige,
40 anni fa. Sul Corriere delle Alpi c'è il titolo per l'Alle che consegna agli ospedali peluche donati dal pubblico. Prima tappa ad Agordo, a breve la visita al San Martino con i doni per i piccoli. Abbiamo concluso la settimana, abbiamo concluso la rassegna stampa e quindi siamo particolarmente felici di augurarvi un buon fine settimana. Noi saremo a Sedico domani in diretta per il carnevale più importante della provincia di Belluno, quest'anno con la collaborazione con partner Radio Più, orgogliosi di essere a Sedico anche domani pomeriggio con Marina, Marco, Alessio, Elia, tutta la squadra, Alessia, eccetera, eccetera. Vi ricordo che questa sera seguiamo l'hockey, l'Alle che gioca ad Aosta e saremo in diretta. Ci sono i carnevali, il carnevale di Sottoguda oggi, il carnevale Olt d'Ariva nella giornata di domani, altri 2 appuntamenti importanti per quanto riguarda appunto il carnevale. Vi segnalo sul sito di Radio Più quanto è successo ieri ad Agordo, potrete vedere che è stata inaugurata la panchina gialla contro il bullismo, abbiamo trasmesso ieri la diretta, la potrete rivedere oggi con il sindaco di Agordo Paolo Frena, Giovanni Paolo Zanin e il presidente dell'Ause Arno Pauletti. A dopo.